Medico, scienziato, politico, patriota antiborbonico e fautore dell'Unità d'Italia, Giuseppe Serroi lasciò il segno e la CNA Pensionati Agrigento da 4 edizioni lo celebra attraverso un concorso regionale di poesia in lingua siciliana. La cerimonia di premiazione si è tenuta a Casa San Filippo, un'iniziativa voluta e ideata dal presidente Francesco Curabba e dalla segretaria Lia Spallino, con la direzione artistica affidata ad Enzo Alessi e con gli interventi del poeta raffadalese Enzo Argento e il contributo in giuria di Stella Vella. Agrigento e la Sicilia hanno risposto con l'elaborazione di una cinquantina di opere, nel corso dell'evento anche alcuni soggettivi momenti di richiamo alle tradizioni popolari, attraverso l'esibizione folk della città di Agrigento e attraverso i canti e la musica del gruppo diretto da Lea Vella. Per la sezione over 60 al primo posto si è piazzato il ravanusano Girolamo La Marca con la poesia Passano Liorna. La seconda posizione è stata assegnata a Liliana Arrigo di Agrigento con l'opera Sbariare Vulissi. Terzo in graduatoria il palermitano Pietro Cosentino con la poesia Su tu marciapedi. Per la sezione under 60 primo classificato Gaetano Lia di Siracusa con la poesia Pina Carizza. Tonino Buttice di Agrigento con la poesia Quanno e Antonio Barracato di Cefalù con la poesia Sofferenza. Poi i segnalati. Infine targa al merito a raffadalese Rosa Maria Danna per il suo elevato e qualificato profilo umano e professionale nello svolgimento dell'attività di ginecologa e l'empedoclino Alberto Todaro per il suo apprezzato impegno culturale profuso nello studio della lingua siciliana.